Ma bella, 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 tutto bene? Oggi siamo qui in compagnia di... Maior Maior, al vostro servizio Oggi siamo qui in compagnia di Maior Maior E questa volta andremo a vincere le Bad Wars Perché nello scorso episodio Maior Maior Vero Sì, ecco esatto In questo video giustamente andremo a vincere Perché noi siamo dei pro, giusto? Giusto Hai appena rivelato chi sei con la tua testa In questo momento Hai tirato fuori la testa e hanno capito subito Ah, queste carri Non pensavo che si vedesse veramente la testa Ok, let's go Primo game Siamo in disguise Perché nello scorso episodio ci hanno snipato Come se non ci fossero domani Sei il nome di una caramella americana Ritz Ritz Allora, dovremmo dividerci i compiti Adesso, vabbè, è già iniziato Quindi fa niente Allora Oh, dog Ecco, ho sbagliato Vabbè, dai No, no, è giusto, è giusto Mancano due blocchi qua Tre blocchi Oh, queste stanno già arrivando Oh, ok Io con tanto contraattacco Tu finisci lo dog No, non ci siamo Sì, esatto Hanno scoperto Che è un respit Non ci credo Bruh Ok, ho provato a tenerla Bruh Ok Regola principale Lo split, ok Lo split è veramente Ma veramente importante Sì Non dimenticarti mai Di splittare Perché se tu non splitti Io perdo E se io perdo Noi perdiamo E se noi perdiamo Non vinciamo E se noi non vinciamo Io Torno in Africa Ok, vieni Vieni come Sto seguendo Devo seguirti Sì, sì Vieni, vieni A te ti seguo Ok E, aspetta Facciamo così Vai giù Ok, io intanto prendo il letto Ok Morto Maior, maior Vai, vai, vai Prendi tazza Prendi tazza Cali, cali Che fai Cali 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 Col piccone ci sto andando Col piccone, col piccone No Allora, fatti la natura Fatti la natura in ferro Ok E poi prenditi una spara in pietra almeno Così possiamo Almeno uccidere qualcuno Ah C'è ragione anche te mi sa Vai, prendi tazza Vai, vai, vai È qua tazza No, no, aspetta Scappo, scappo Hai blocchi? Sono l'ottica strada Tranquilla cari Non panicare Ok, tazza è tornata in Daniel Ma tazza è qua in alto Tazza è su questo No Oh, oh, oh C'è scappuccato È cari, è cari È morta, è morta Ok, no Eh, non vedo qui niente Sono persa qua in alto Posso scendere? Oddio, l'ho presa Sì, sì, puoi scendere No, no, neanche Pagli di cesoie Sto rompendo tutto con la spada Eh, non fa niente Adesso ce li facciamo con calma Adesso scendo anch'io Sperando di non mo- Ok, sono morto Fatti delle mele d'oro Se riesci prenditi la spada in ferro E magari metto la spada in pietra qua dentro Così non sarai Sì, è vero, bravo Io non lo faccio mai Non risparmio mai Let's go Let's go Quando crepo Ricordami sta cosa Sì La mia armatura in ferro rimane Sì, esatto, esatto Sì, sì, rimane, rimane Non devi andarla a ricomprare L'unica cosa che perderai è la spada Aspetta che faccio affilatezza nel mentre Ok E ora vengo sui torte Come sta andando in questo momento? Sto bene, sono carica E ho fatto anche una kill Sei fiero di me? Sono felicissimo Ho anche un diamante Ah, i bianchi Carli No, mi hanno buttato giù Perfetto Carli, non splitta Carli, conserva Per poi tornare dopo Allora, c'è un bianco Nella base dei gialli E in questo momento Non so se ti può andare da loro Oppure andare a lasciare il letto Ok, fai una cosa Allora, tu vai a prendere il letto E ti raggiungo subito Vai Dov'è il letto? Sempre Carli Ti aiuto Oh mio Dio Tranquilla Oh mio Dio C'ho l'air forse ai piedi Tranquilla Ora andiamo a prendere il team giallo E darò l'onore a te di spaccare il letto Ah, fai, fai Fai, fai, fai No, no, no Carli, fai, fai Indietro, indietro Carli, indietro Non so come ho fatto a sopravvivere Ma ce l'ho fatta Vieni È morto? Non ancora Vai Vieni carli, vieni Sto arrivando, sto arrivando Vai, prendi il letto Prendi il letto Oh, no, l'ho rotto L'ho rotto Ma gliel'avevo rotto Oh, quell'etto era più dura di un blocco di vetro, veramente Allora, protezione Armatura rinforzata Sì, sarà questo Grande, sì, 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 sì E poi, basta I diamanti di l'unica Eh, potresti fare minatore sfrenato Che cos'è minatore sfrenato? Praticamente Tranquilla, non è nulla di strano Ah, sì, questo Ho provato, l'ho fatto Oh, carli, no, rosso Carli, controattacca Arrivo Arrivano i rossi Carli Oh, no Oh, no, mi hai tirato una bomba in faccia No, carli Carli No, sono Marta, sono Marta No, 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 no No, letto distrutto Vengo a salvarti Eccolo, eccolo Oh, oh, oh Cos'è? Ma, ma, ma Ma io sono Angelo Chi sono adesso? Io sono Cheater No, Cheatster 989 Cheater? Sei una patatina La Cheatster Mi appena dato il trucco Ok Noresha Io sono Sei Noresha tu Non so cosa sia Che ha un nome Un nome di una patina Non lo so Noresha Non è un nome di qualche tipo di tribù Noresha Noresha Magari è un nome di una lingua Noreshan No, è noi che stiamo discutendo Perché ti chiami Noresha Ok, carli Voglio sapere chi gli ha fatti questi nomi C'è il pazzerello Che li ha inventati Oh, oh Ci siamo Stagod brigiando Ci siamo L'ho fatto dal lotto giusto Tu lo stai facendo dall'altro lato Va bene C'è gente? No, sono io Sono io C'è carli Che sono te E sopra il letto Che ha fatto il paladifetto Torre di guardia Oddio Daio Sali Io ho solo la spada in legna Ok, non è un problema Non è un problema Perché adesso andiamo a prendere il loro letto Io ce lo lascio Faccio un po' di parkour Ok Uno è caduto C'è un tipo Lo attacchiamo insieme Oh, è caduto nel vuoto Ok Ma ci hanno distrutto il letto? No, no, no Ho distrutto io il letto Ok, aspetta Sono un po' indietro Dove sei? Eh, nella base di blue Sì, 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 sì 3-1 Ok, ti seguo Vieni No, potevo farmi le pinze Le pinze? Ma dove sei? Io sono persa Carli? C'è Carli, per favore Dove stai andando tu? Carli! Viola che mi guarda Ho fatto un eye contact col viola Mi siete guardati Poi mi siete detto Ok, no Intensamente poi Io ho i diamanti E ho una TNT Sai cosa faccio? Metto la TNT E tu spacchi il letto Va bene Stai, ferma, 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 ferma Carli, ferma Ok, ora Prendi il letto Prego Mi hai salvato la vita Allora, ferma un attimo lì Che voglio prendere l'ultimo diamante E andiamo ad attaccare i gialli In questo momento E il nostro letto sta bene? Sì, per il momento sì Sta bene, sta bene E non hai sprittato Carli? Eh, scusa Carli, per favore Devi sprittare Non è che ti sto rapinando Facciamo un goddry Dalla lana È un po' inutile Però vabbè Dai, io ti guardo Ci vuole qualcuno Che faccia supervisione Bene, molto bene Sì, sì, sì Stai andando bene Perfetto Perché ti ho seguito? Perché ti ho stavo per cadere? Carli, aiuto No Non ci credo Io si ho messo malissimo Mangio una mela No, Resha Dove vai? Abbiamo degli ammantozzi Per il momento no Però, uh, aspetta Abbastanza minerali Per farmi la spada in fierro E sono sempre in Resha, vero? Sì, sì Non cambiano No, no Cos'è? Farmi finita di nickname Andiamo in centro stavolta, dai Non andiamo mai in centro I nostri video mai Vai, vai, vai Sempre nei lati, no? Andiamo in po' Ti sei mai fatta di smeraldi Nelle Bedwars, tu? Mi sono fatta di smeraldi Croccante Forse sì Ma cosa vuoi che mi ricordi? Ricordo neanche con cosa ho fatto colazione Allora, do l'onore a te Di prendere tutti gli smeraldi Ok, ne puoi prendere otto Perché nessuno è passato ancora per il centro Io vado a prendere L'azzurro che ha perso il letto Ush Ti diamanti Oh, oh, c'è un viola, c'è un viola C'è un viola Un viola dove? Qua dietro di me Aiuto, sto scappando Comunque, Dio, scappa, scappa Carly, arriva, arriva, arriva Corri Sei in centro? Non lo so dove sono Guarda, in giro per la mappa Ehi, Siri, dov'è Carly? L'ho buttata giù Davvero? Ma sono morta anch'io, sì Siri, stai scherzando Wow, mamma mia, per malosa Ok, ferma Ok Tutto bene? No Cosa succede? Va benissimo, va benissimo adesso C'è Rosa che sta prendendo gli smeraldi Non voglio che succeda sta cosa Ehi, ultimanti, ma che carpi dici? Attacchiamolo Come se non ci passi un domani Vai, ok Ok, indietreggia, tiki-tacca Ok Opi, vai, vai, tuo Tuo Gigi Ha coperto il letto come se stessimo Tenendo la sua famiglia in ostaggio Cioè, veramente, guarda Continua, non farmi le cesoie C'è un problema con queste pinze Paura Ah, una firewall Carly, Carly, sei lì vicino? Sì, ma mi sta raggiungendo Quindi sto scappando Ho tirato una fire... No, dimmi che beccano in testa Ok Ho tirato una fireball verso la sua difesa Se tu riesci... Oddio, no, no, no Mi sta raggiungendo Mi sono paura Carly, corri Non c'è nessuno Corri Guarda, sta facendo una torta di compleanno Carly, dietro, dietro È dietro Ciao Che cosa che mi attacchi Mi attacchi Vai, vai, vai Tiki, tacca Ok, ciao Andiamo, andiamo, andiamo Cambio di programma Andiamo, andiamo Mettila, teniti sul letto Non ci credo Non ci credo Non ci credo Cosa è successo Abbiamo vinto Come? E non lo so Cioè io stavo pianificando tutto E poi esce vittoria Abbiamo vinto Finalmente Abbiamo vinto la prima Bedwars Insieme Vieni qua Che ti prendo a testate Dove sei? Per celebrare questa vittoria E nulla ragazzi Questo video vi è piaciuto Vi invito a lasciarmi un bellissimo like E nulla ragazzi Questo video vi è piaciuto Vi invito a lasciarmi un bellissimo like Ed iscrivervi Se ancora non l'aveste fatto Passate per il canale di Carly Che di sicuro nessuno di voi conoscerà E noi ci vediamo Nel prossimo bellissimo video Ciao Con tutti loro Ciao Ciao Ciao